Perfetto. Io do il benvenuto a questa ultima conferenza che fa parte della sessione centrale, cioè un- sono le conferenze che sono state scelte per essere tradotte a tutte le lingue, che riteniamo portino il messaggio di questo simposio nei vari campi che hanno sviluppato. Io vorrei presentarvi quindi il prossimo relatore che si chiama Presento il Vito prossimo relatore che si chiama Vito Vito Corredo. Correddu, è E stato Vito Corredo presidente fue appunto del presidente del Centro Centro de Studi Estudios Umanista Humanistas Salvatore Salvatore Puleda Puleda. di Roma. Si è occupato dal Desde el 1998 al 1998 al 2010 2010 di trabajó en la progetti creación de e proyectos sviluppo para el in desarrollo Togo en e Togo y Ghana. Ghana. Del Dal 2009 al 2009 al 2012 2012 ha ayudó a crear la contribuito a coordinación creare il antirracista italiana coordinamento Stop italiano Racismo. antirazzista Stop Razzismo. Con el Con il Centro Centro de Studi Estudios Umanista Humanistas Salvatore Salvatore Puleda Puleda ha ha organizado las organizzato le últimas ultime 6 sei ediciones del edizioni Simposio del Internacional Simposio del Internazionale Centro del Mundial Centro de Mondiale di Estudios Studi Humanistas. Umanista. Ha Promovió el promosso un grupo de gruppo di investigación ricerca sobre la sulla religiosidad religiosità en los nei fenómenos fenomeni sociales sociali e y un otro altro sobre las sulle raíces de la radici della venganza en la vendetta sociedad nella moderna. società moderna. En su vida Nella profesional vita es educador professionale è sociopedagógico educatore en la comunidad de menores. sociopedagogico Le in gusta una definirse comunità di como minori. humanista, Ama anarquista, definirsi umanista, no anarchico, violento, non violento, exigente, choosy, perezoso y con pigro, tendencia a la invece felicidad. felice. Quindi sono molto contenta di presentare Soy feliz de presentar este il suo intervento intervento che ha come y a titolo Riflessioni el título de sulle vendette Reflexiones senza sobre un vendetta. sin Prego, venganza. Vito. Grazie Gracias, Roberta, Roberto. Gracias. buonasera a Buonasera, buenas tutti. tardes a todos. Ringrazio innanzitutto gli interpreti e mi scuso già da ora per se Me excuso, eventualmente me vado disculpo troppo si voy veloce. muy veloz. Andrò appunto veloce. Bene, io inizierei. Il Empezaré. titolo della mia conferenza è appunto Riflessioni su un mondo senza vendetta e appunto prende spunto da il racconto di En su Thomas célebre More, relato Utopía, Utopia. Nel suo celebre racconto Utopia, appunto, Tomás Moro Thomas More describe el descrive castigo la reservado a realtà los riservata ai ladrones, ladri. un pueblo persa Immaginate il popolo imaginario, los persiano, i polileritas. polideriti. Cuenta que en ese Ci racconta che pueblo presso quel el popolo autor de un a un robo colpevole no di se le furto aplicaba non è la pena de sottoposto alla muerte pena di morte, como era costumbre en così come invece si usava Inglaterra en fare in el siglo Inghilterra del XVI, XVI secolo. Ma que se si prefería, preferiva, aunque se seppur siguiera en restasse a libertad, piede libero, obligarle a hacer trabajos costringerlo ai lavori forzados. forzati. El A castigo se questa añadía pena la si aggiungeva extirpación de una l'asportazione di pequeña una porción de la piccola oreja, porzione dell'orecchio, la obligación de l'obbligo di llevar un tipo un di tipo de ropa abbigliamento y un e un corte de pelo preciso taglio dei preciso que capelli, dejaba las che orejas al lasciavano descubierto, appunto scoperte le con el orecchie, fin de al fine di reconocerlo y riconoscerli distinguirlo del e resto distinguerli de los dal honrados resto dei polileritas. polideriti onesti. En ese In cuento quel racconto, también inoltre, nos habla de la ci parla justicia della penal giustizia en ese penale in estado quello y stato e pueblo popolo ideal ideale, que se pari a encuentran quello en la che si trova fantasiosa isla nella de Utopía. fantasiosa isola di Utopia. El castigo La en pena in esa isla quell'isola para per los i reati delitos gravi, graves, entre los cuales tra i podríamos quali imaginar potremmo el immaginare asesinato y el robo, l'omicidio e il es furto, è in generalmente la genere esclavitud la de por schiavitù vida. a vita. El abanico de La gamma di sensaciones que sensazioni che despierta si una agita relectura tra de i los lettori ideales de Moro degli en ideali el di siglo Moore del XVI XVI puede ser secolo può variado. essere estremamente varia. Su diversidad La se sua manifiesta en varietà si relación con manifesta la in relazione alla concepción que cada concezione che individuo ognuno tiene del circa dispositivo il punitivo de la dispositivo venganza punitivo della como vendetta ideal de justicia. come ideale di giustizia. Cuanto más fuerte Tanto sea più la creencia è de que el forte la delincuente credenza tiene derecho che al colpevole
una forma de spetta una castigo, forma di punizione, más nos parecerán tanto las più ideas de le justicia de idee los di giustizia dei polileritas polideriti e utopistas, degli no solo utopiani inalcanzables, ci sembrano non solo sino irrealizzabili, ma del completamente tutto ineficaces y inefficaci quizás e incluso magari injustas e anche giuste e inmorales. immorali. A la inversa, Diversamente, cuanto menos creemos en quanto la meno venganza, crediamo alla vendetta, más nos parecen las tanto ideas più de le idee di Moro no Moore solo ci crueles, sembrano non solo profundamente crudeli e inhumanas, profondamente disumane, sino ma pertenecientes appartenenti a concepciones a concezioni petrificadas en el ormai pasado incastonate nel de passato ese di quel preciso preciso contexto contesto histórico-social. storico-sociale. Sin embargo, aún hoy Eppure, existen ancora naciones oggi en las esistono que el nazioni sistema de in cui justicia la penal giustizia penale contempla la pena de muerte, prevede la pena di los trabajos morte, i forzados lavori y la forzati esclavitud. e la schiavitù. De todos ellos se Si desprende comprende da tutto ciò el ejercicio de che imaginar una l'esercizio di nueva immaginare una utopía nuova en el ámbito de la utopia nel campo justicia della giustizia está è intrínsecamente ligado a intrinsecamente nuestra legato capacidad alla de nostra cuestionar capacità di mettere in discussione le creencias más nostre profundas, più profonde al credenze di daño, fronte al la danno, ofensa y todo l'offesa aquello que e tutto quello percibimos che como percepiamo injusticia. come ingiustizia. Inspirándonos en el Prendendo cuento de quindi Tomás Moro, ispirazione dal intentaremos racconto di Thomas More, reflexionar proveremo a riflettere sobre qué su cosa cosa significa significhi un un mundo mondo sin senza venganza. vendetta. ¿Cómo sería el Come mundo sin sarebbe il venganza ni mondo castigo se la por la vendetta ofensa è la punizione recibida? per l'offesa ricevuta? Senza la... Scusate, come sarebbe il mondo senza la vendetta e la punizione per l'offesa ricevuta? ¿Estaríamos dispuestos a Saremmo vivir en disposti a un vivere mundo in en un el cual se mondo che hubiera basa erradicado el questi basa recurso il de dispositivo infligir che sufrimiento prevede al ofensor che al por el daño colpevole causado? si infligga una dose di sofferenza per il danno procurato? ¿Somos capaces de Siamo capaci di reconciliarnos por el mal riconciliarci causado? per il torto subito? Sobre todo, Ma soprattutto, ¿qué nos impediría cosa ci aceptar un impedirebbe di mundo sin accettare un venganza, mondo senza la sin vendetta, retribución, il sin castigo, il resentimiento? rancore e il risentimento? ¿Qué otros cambios Quali serían altri necesarios? ¿Y cambiamenti a qué sarebbero tendríamos, necessari e a quali tendríamos dovremmo que adaptarnos para adattarci vivir en un mundo per en vivere el que in la un mondo justicia in cui la viera giustizia transformar su sentido? vedrebbe trasformato il suo significato? ¿Por qué debemos Perché aspirar a este mai ideal? dovremmo aspirare a questo ideale? Quindi come ¿Cómo sarebbe il sería el mundo sin mondo senza la venganza, sin vendetta castigo e por la la ofensa punizione per recibida? l'offesa ricevuta? Quisiera comenzar Vorrei cominciare aclarando que mi chiarendo aporte che il mio parte de la contributo idea de que la parte venganza dista dall'idea che la mucho de vendetta è ser lungi un instinto dall'essere un innato de istinto conservación innato di o una conservazione respuesta o una natural risposta a la naturale ofensa, all'offesa, como proponen algunas così come vanno teorías proponendo alcune teorie psicológico-evolucionistas psicologico-evoluzioniste u o otras del altre mundo de la nel mondo etología y de la dell'etologia e della primatología. primatologia. Por el contrario, Presenta representa invece una un construcción costrutto cultural culturale profundamente arraigada profondamente en la historia radicato humana, nella storia umana, que se configura che como si un configura dispositivo come un psicológico dispositivo y psicologico social e sociale vinculado a dinámicas de legato a poder, dinamiche di potere, identidad y identità control. e controllo. Imaginar un mundo sin Immaginare un venganza no mondo es tarea senza la fácil. vendetta non è un compito semplice. En primer lugar, In primo luogo porque perché estamos siamo acostumbrados a pensar en la abituati a venganza pensare alla vendetta únicamente como una expresión unicamente de come justicia espressione di una privada, giustizia privata, inadmisible en una sociedad inammissibile in una regida società por leyes regolata formalmente da leggi establecidas formalmente por una autoridad stipulate dall'autorità soberana. sovrana. Es precisamente la È proprio il naturaleza carattere privada de la privato della venganza vendetta lo que che la la hace rende inadmisible, inammissibile, no su estructura non interna. però la sua struttura interna, Permanece che sustancialmente resta inalterada sostanzialmente en invariata todos los ordenamientos nella jurídicos totalità dei sistemi del mundo giuridici actual. oggi in vigore nel mondo.
La venganza Se la privada vendetta se privata considera è inaccettabile, considerata la inaccettabile, justicia la retributiva giustizia mantiene la retributiva misma lógica: conserva la stessa logica. infligir sufrimiento Infligge la para reparar el sofferenza daño. per riparare un danno. Aristóteles Aristotele sostenía que la justicia sosteneva che debía la ser giustizia dovesse razón essere libre de ragione pasión, libera dalla passione, pero ¿no es el ma la punizione castigo non è forse forma una racionalizada de forma venganza? razionalizzata di vendetta? En este sentido, In questo senso, imaginar el mundo sin immaginare il venganza mondo senza no solo vendette non significaría que la venganza significherebbe privada unicamente ha sido che si sia erradicada por estirpata completo del tutto la vendetta privata y que e che sea finalmente todo ogni conflicto conflitto venga se concilia ricomposto davanti al finalmente ante los tribunale della tribunales de legge, justicia, sino ma que también significherebbe significaría anche que la ley che la ya no legge responde a non la risponda più creencia alla de que credenza impartir una per la quale, dosis de impartendo una sufrimiento dose di y dolor sofferenza al e agresor dolore all'autore del danno, pensa a si la víctima compensi la por el vittima del agravio torto sufrido. subito. La utopía de un mundo sin L'utopia di un mondo venganza, así senza vendetta, concebida, così no sería concepita, por el non momento sarebbe al compartida momento por condivisa todos. da chiunque. Questo dobbiamo dirlo. Para muchos, Per esta molti eventualidad questa abriría un eventualità escenario aprirebbe incluso addirittura uno distópico scenario en el distopico, que nel quale paradójicamente paradossalmente reinarían la arbitrariedad, regnerebbe la injusticia l'arbitrio, y la violencia. l'ingiustizia e la violenza. Esto, por supuesto, Questo ovviamente non ci no nos stupisce. sorprende. Cuando Quando Tomás Moro Thomas More escribió su fantástico scrisse il cuento suo de la isla racconto de Utopía, fantastico dell'isola di Utopia, imaginó una sociedad immaginava una ideal società en la que se ideale nel resolverían las quale le contradicciones de su contraddizioni del suo tiempo. tempo sarebbero state risolte. En una sociedad feliz Immaginava una società en felice la que imperaría la dove tolerancia impiega la religiosa, tolleranza religiosa, sin propiedad privada senza la ni proprietà pena de privata muerte. e senza la pena di morte. Naturalmente, Il suo su relato racconto provocó suscitò reacciones ovviamente reazioni encontradas. contrastanti. Algunos vieron en la C'è chi crítica de vedeva nella Moro a la critica di sociedad Moore de su alla società tiempo del suo tempo amenaza a las una jerarquías minaccia y verso le una gerarchie invitación al e un desorden invito al social, disordine sociale, mientras que otros e chi la invece consideraron un lo proyecto de considerava un cambio progetto di hacia una cambiamento verso una sociedad società mejor. migliore. Sin embargo, Tuttavia, algunas de las alcune sugerencias delle propuestas en el suggestioni relato de la proposte nel utopía racconto Utopia encontraron plena trovarono nel aplicación a lo corso largo de dei los secoli siglos, sobre piena todo applicazione, in en el ámbito particolare de la nel campo della justicia. giustizia. Por ejemplo, Per la propuesta esempio, de la trabajos proposta di forzados lavori en lugar forzati de la al pena de posto muerte, della pena di morte, en realidad in se verità si trata de tratta di una una antigua vecchia idea idea esclavista romana romana, di stampo schiavistico, hizo fece la precisamente la fortuna fortuna de delle diversas famiglie industrias manufactureras manifatturiere europeas, europee, precisamente proprio empleando a los impiegando i presos detenuti mano de obra no come remunerada. manodopera non salariata. Esta práctica, Questa que pratica, fomentó che algunos de los incoraggiò peores alcuni dei crímenes de los peggiori regímenes crimini dei totalitarios del regimi siglo XX, totalitari del XX se secolo, sigue utilizando hoy è en día. ancora oggi utilizzata. Por ejemplo, Per esempio, en las cárceles nelle estadounidenses y carceri rusas, statunitensi o russe, así como en los gulags nonché chinos. nei gulag cinesi. Al mismo tiempo, sin Parallelamente, embargo, però, tenemos un cambio notable abbiamo de un notevole sensibilidad cambio di en comparación con el sensibilità rispetto al pasado. passato. Por ejemplo, Per el esempio, Pacto la Internacional de Derechos Convenzione Civiles y internazionale dei Políticos diritti civili e de politici del 1976, 1976, ratificado por ratificata da 174 países, 174 prohíbe paesi. expresamente L'articolo 8, la comma aplicación 3, punto forzosa A, en su artículo 8, apartado 3, vieta sin espressamente e senza excepción. eccezioni la misura dei lavori forzati. En otras In altre palabras, parole, lo que en el siglo ciò che nel XVI XVI era una secolo idea era innovadora un'idea y innovatrice precisamente e appunto utópica, utopica, se considera oggi è actualmente una invece práctica considerato come una inhumana pratica que hay que disumana da erradicar. estirpare. La misma È la sensibilidad stessa que ha sensibilità che permitido, ha por permesso, ejemplo, per abolir esempio, la pena de muerte en la l'abolizione della mayoría pena di de los morte nella estados, maggioranza degli stati, eliminar la cadena perpetua en eliminare algunos il ordenamientos carcere a vita in alcuni jurídicos, ordinamenti giuridici, expurgar los castigos espulsere le corporales de los punizioni modelos corporali dai educativos en las modelli escuelas, educativi nella scuola, que hoy reclama che una oggi idea reclama de justicia un'idea di giustizia distinta de la acción diversa vendicativa. dell'agire vendicatorio.
Ciertamente, Certamente hay sistemas ci jurídicos sono en el oggi nel mundo mondo actual sistemi que giuridici han che hanno atenuado moltiplicato considerablemente los notevolmente castigos le en pene comparación con los rispetto a quelle previstos en el siglo immaginate XVI nel por Thomas XVI More. secolo da Thomas More. Aunque la prisión Sebbene sigue il siendo el carcere principal resti instrumento il penal, principale strumento se han penale, producido si cambios osservano notevoli considerables en su cambiamenti administración. nella sua amministrazione. En algunas In constituciones y alcune legislaciones costituzioni e se habla de los legislazioni si derechos de los parla di presos y de diritti su dei rehabilitación, detenuti mientras que e en della loro otras riabilitazione, mentre in se altre promueve un si sistema promuove un sistema penitenciario menos carcerario inhumano. meno disumano. Empiezan a introducirse, Si aunque cominciano a tímidamente, introdurre, seppur formas de timidamente, justicia forme penal di giustizia distintas penale de la retributiva, diverse da quella retributiva, en la dirección in de una direzione di forma una forma restaurativa o riparativa o regenerativa, rigenerativa, en la que el in objetivo cui lo no es scopo castigar, non è quello di sino punire, crear ma las di condiciones creare le personales y condizioni sociales personali en las e que sociali delincuente nelle quali y sia l'autore víctima del reato che la vittima puedan desarrollar possano una maturare reconciliación una sincera sincera que riconciliazione permita a ambos che permetta ad reintegrarse entrambi plenamente di en la reintegrarsi a sociedad. pieno titolo in seno alla società. Estamos ante Siamo cambios di fronte a considerables, notevoli cambiamenti, pero aún no ma ante non rupturas ancora del paradigma de la rotture del venganza, paradigma della vendetta. hasta el punto Tant'è de que estas vero formas che queste innovadoras forme se innovative proponen como vengono proposte complementarias come y las complementari penas e le pene como invece alternativas come a la justicia alternative a quelle retributiva. previste dalla giustizia retributiva. Esta dificultad para Questa cambiar difficoltà al se debe a cambiamento la è creencia dovuta alla de que credenza la per la quale venganza, la ya sea vendetta, sia pública essa o pubblica privada, o privata, tiene una función svolga una disuasoria. funzione di deterrenza. En otras palabras, In altre se cree que el parole, mecanismo si del crede al miedo como medio meccanismo para della frenar la paura delincuencia. come strumento per limitare i reati. La amenaza de las La minaccia delle consecuencias de una acción conseguenze di delictiva un'azione delittuosa tendría sentido en la avrebbe medida en senso nella que misura in la cui certeza de fosse que las radicata nella consecuencias testa, negativas nella mente di chi la stesse per commettere, son la certezza menores che le conseguenze negative que los siano beneficios. maggiori dei benefici. Se Si podría esperar pretenderebbe quindi entonces che di fronte alle que el conseguenze che ne autor derivano, potencial, al il enfrentarse a las potenziale consecuencias autore dei resultarse, crimini utilizase un utilizzi un planteo y una uguale evaluación approccio che ecuánime de los misura i riesgos y de los rischi e i beneficios. benefici. Pero, Ma cosa ¿y si accade ya no se se encontrase ese enfoque y quell'uguaglianza esa di medida approccio e ponderativa de misura dei riesgos y rischi e beneficios? benefici non si trovasse più? ¿No es exactamente Ma lo non que è proprio ocurre quello cada che vez que accade alguien ogni comete un qualvolta delito? qualcuno commette un crimine? ¿No es cierto que se Non è forse comete vero che un un delito crimine si commette nel cuando, momento in cui, por per negligencia, negligenza ignorancia o o ignoranza demencia, o infermità mentale, o bien no se non si conocen ha las conoscenza delle consecuencias, conseguenze? o bien, aunque Oppure, se conozcan las sebbene queste si consecuencias, conoscano, se elige si sceglie deliberadamente deliberatamente cometerlo, di compierlo, creyendo que los efectos ritenendolo che gli positivos effetti son positivi mayores que los sono comunque negativos, maggiori di quelli aunque negativi, estos anche quando impliquen questi la pena de muerte comportino la o pena la di cadena morte o il perpetua. carcere a vita. En realidad, In realtà, la venganza nunca ha la sido un vendetta non elemento è mai disuasorio stata un eficaz, deterrente o al efficace, menos, o salvo en perlomeno ciertas lo è condiciones y solo a certe circunstancias. condizioni e Es circostanze. decir, Cioè quando cuando se convierte en un diviene instrumento de strumento di construcción, costruzione, crecimiento y crescita consolidación del e poder. consolidamento del potere. Sin embargo, las La represalias ritorsione ejercidas o agita o amenazadas, minacciata, ya sia in sea en forma privada o en público, privata o no han pubblica, evitado el non ha conflicto, comunque evitato il conflitto, sino que han alimentado el piuttosto ha círculo de alimentato la il cerchio della violencia dentro violenza de la in seno alla sociedad. società. Además, una sociedad Inoltre, que una basa su società che convivencia en el fondasse la sua cálculo y el convivenza miedo sul calcolo e la paura carecería de los requisitos mancherebbe dei mínimos para presupposti vivir en minimi paz. per vivere in pace. Sin embargo, Eppure creemos que la crediamo che la amenaza del minaccia castigo nos della protege punizione ci de quienes protegga
quieren hacernos noi da daño. farci del male. Creemos que si no nos Crediamo che se non vengásemos, ci la ley vendicassimo, no se la castigara al legge non autor del punisse daño l'autore que nos del han danno hecho, procuratoci, este u questo o otros se altri sentirían si sentirebbero autorizados a di volver a usare contro hacerlo, ancora, como si al come renunciar se a la venganza rinunciando alla vendetta renunciáramos a si la defensa rinunciasse alla difesa e y alla prevención de la prevenzione della violencia. violenza. Se cree, por Si tanto, crede que quindi che endureciendo las inasprendo penas, le pene, ciertos delitos certi deben reati necesariamente disminuir. debbono necessariamente diminuire, Pero sin ahondar en la senza complejidad de los addentrarci nella estudios complessità estadísticos degli sobre el tema, studi statistici sul tema, podemos afirmar con possiamo cierta affermare seguridad con una certa que no tranquillità existe che ninguna non esiste relación un nesso di causa-efecto entre la amenaza de causa-effetto tra pena la minaccia y della el pena número de e il delitos numero di reati cometidos. commessi. No obstante, se Si pueden può citar comunque algunos fare qualche ejemplos. esempio. En Italia, In la Italia, introducción del delito l'introduzione del reato homicidio di en omicidio carreteras, stradale el consiguiente con endurecimiento de la conseguente pena, inasprimento della no pena disminuyeron el non ha número de fatto muertes en las diminuire il carreteras. numero di morti sulle strade. Por ejemplo, Un altro en la esempio pena de muerte è en quello Estados relativo alla Unidos. pena di morte negli Stati Uniti. Las estadísticas Alcuni dati publicadas statistici pubblicati nel en 2000 dal New 2000 York por el New York Times Times hanno mostraban que el evidenziato che il índice de tasso di homicidios en omicidi 10 de los 12 in 10 estados dei en los 12 que no se stati dove aplicaba la la pena pena di de muerte morte non era applicata superior a la media era nacional. inferiore alla media nazionale. El índice de Il tasso homicidios di en la mitad omicidi de los in estados metà en los que degli se aplicaba stati dove era invece era applicata superior a la era media superiore nacional. alla media nazionale. Entonces, Ma allora ¿por qué perché la venganza? vendetta? ¿Por qué el Perché la castigo? pena? Podemos intentar Possiamo fare imaginar un un tentativo mundo di sin actos immaginare un mondo senza negativos, l'agire vendicatorio, precisamente tratando de proprio comprender cercando di por qué comprendere il es perché así. dello stesso. Para comprender las Per razones de la comprendere le venganza, ragioni della sin vendetta embargo, dobbiamo però comprendere debemos che entender cos'è qué es la l'agire acción vendicatorio e vengativa a y a quale qué bisogno necesidad corresponde corrisponde la la acción pratica por per la la que quale si uno deve far patire tiene que hacer all'altro sufrir al la otro sofferenza por el daño patita per padecido. il danno subito. Venganza La no es una vendetta respuesta non è una dictada por una risposta dettata da compulsión una mecánica de pulsione meccanica autoconservación, di autoconservazione, del tipo que, quella por che per decirlo sin intenderci rodeos, sorge surge espontánea para spontanea per ahuyentar un allontanare un dolor dolore repentino improvviso procedente proveniente de fuera de nuestro dall'esterno del cuerpo. nostro corpo. En ese caso, In quel la reacción caso, sería la reazione diferenciada, sarebbe indifferenziata, destinada a non ha lo hacer scopo sufrir di o a far castigar, soffrire o di sino más bien punire, a ma più eludir una fuerza semplicemente punta a perturbadora. sottrarsi a una forza perturbatrice. La venganza La no es vendetta solo non è un solo un dispositivo dispositivo punitivo, de hecho, punitivo, esto anzi es solo questa è su solo componente la más sua externo. componente più La esteriore. venganza es La ante todo un vendetta è in primo dispositivo luogo un semántico, dispositivo es semantico, portadora de è portatore significados, di es significati, constructora de è identidad, costruttore di es un identità, atisbo è en el sguardo sul sentido de la senso existencia, dell'esistenza, es un è medio de mezzo consolidar per relaciones de consolidare pertenencia. relazioni di appartenenza. En la venganza Nella no se vendetta actúa en non caliente, si agisce a caldo, siempre se si necesita un momento necessita para sempre un reflexionar momento in cui sobre riflettere si lo que se se ha ciò che si è sufrido es un acto subito sia un deliberado atto o no. deliberato o meno. Es decir, In se altre parole, necesita si ha bisogno identificar di culpable. identificare un colpevole. La reflexión sobre lo Questa riflessione su ocurrido ciò che è es en capitato realidad una è in verità reflexión una sobre la riflessione identidad, sull'identità, tanto a la hora de sia quando representar el si rappresenta acontecimiento l'evento como un come un daño, como a danno, la hora de sia elegir quando la si sceglierà respuesta la que se va a risposta dar da ante él. assumere di fronte ad esso. Siempre está en È juego la sempre in identidad, gioco l'identità, ya sea individual sia o de essa grupo. individuale o di gruppo. El acontecimiento Un nunca es el evento non è mismo. mai uguale a se Esto cambia stesso, en relación con cambia in el tipo de relazione al visión tipo di que se tiene sguardo de uno che mismo si ha y di el se otro. stessi e dell'altro. De hecho, podemos observar Possiamo que ya en osservare el código infatti de che fin dai Hammurabi codici di se Hammurabi sancionaba un daño il en danno función de la veniva sanzionato riqueza in modo y del diverso estatus de la a víctima. seconda del censo e dello status della vittima. El asesinato de un L'omicidio di esclavo, uno de un schiavo hombre e libre, quello di un uomo se libero castigaban de erano manera puniti in maniera diferente. diversa. De la misma E manera, nello stesso si el, modo, cioè el autor era un esclavo, aggiumando la diversità, se a commetterlo era
uno una schiavo, mujer una o un hombre donna libre. o un uomo libero. Hubo que, Le pene erano las penas diverse. eran diferentes. Si è Hubo que dovuto esperar a la attendere Declaración la Universal de los Dichiarazione Derechos universale dei Humanos diritti del dell'uomo del 1793 y a la 1793 abolición de la e esclavitud l'abolizione della para schiavitù empezar a per considerar cominciare a considerare animales nelle aule dei a tribunali todos los seres ogni essere humanos umano iguales ante la uguale ley. davanti alla legge. Esta dimensión In questa generadora dimensione que generativa configura la che imagen plasma, del per héroe esempio, la figura justiciero dell'eroe es el giustiziere, sia propio esso ofendido, l'offeso su stesso, il grupo suo o el gruppo di Estado. appartenenza o lo Stato, La venganza la vendetta incarna encarna el il deseo de desiderio di dominación dominio y la necesidad de e il afirmar bisogno di o affermare reafirmar o su riaffermare identidad. un'identità. Parafrasando Descartes, Parafrasando Cartesio, se podría decir, si potrebbe dire vindico ergo vindico sum, ergo sum. me vengo, Vendico, luego dunque existo. sono. Así, si Se volessimo esbozáramos quindi un escenario abbozzare sin uno justicia scenario senza vengativa, giustizia podríamos imaginar vendicatrice, potremmo en que immaginare la un mondo nel venganza quale se la ha vendetta è stata vaciado de svuotata del su suo identidad, portato identitario, en la medida que al han punto che si prevalecido sono nuevas affermate in prácticas de maniera respuesta prevalente nuove al pratiche di mal risposta al male recibido. ricevuto. Entre estas podríamos Tra queste considerar potremmo considerare la prima, la primera, la giustizia la justicia riparativa o restaurativa o rigenerativa, regenerativa. El un modelo, modello appunto della giustizia riparativa justamente o de la justicia rigenerativa regenerativa, è se basato basa en su tres tre principios principi fundamentales: fondamentali: la participación la activa de las partecipazione partes attiva delle implicadas, parti coinvolte, el il restablecimiento de la ripristino della relación relazione dañada danneggiata y la imposición e de l'imposizione consecuencias di conseguenze significativas para el significative per il infractor. reo. El proceso de Il justicia processo di giustizia reparadora implica a riparativa las coinvolge víctimas, le los vittime, gli autori delincuentes del reato y e la la comunidad comunità circundante en circostante un diálogo in un estructurado y dialogo strutturato colaborativo, e collaborativo, en el que las partes in cui intentan le parti encontrar una cercano di solución trovare una que soluzione restablezca che la relación ripristini la dañada. relazione danneggiata. La víctima tiene la La vittima ha oportunidad de expresar su l'opportunità di opinión esprimere il sobre proprio el punto di delito vista sul y reato hacer sentir su e di dolor, far sentire il proprio dolore, mientras que el mentre delincuente l'autore del tiene la reato oportunidad de ha asumir la l'opportunità di assumersi responsabilidad la de su responsabilità comportamiento del proprio e intentar comportamento e di reparar cercare di el daño riparare causado. il danno causato. Consecuencias para Le el conseguenze delincuente per il pueden responsabile incluir dell'azione negativa possono el pago de includere il reparaciones pagamento di económicas, riparazioni finanziarie, participación en la programas de partecipazione a programmi rehabilitación di o la riabilitazione asunción de o compromisos l'assunzione di impegni a la víctima a favore o della la vittima comunidad. o della comunità. Consecuencias Queste deben ser conseguenze devono essere significativas y significative proporcionadas e al daño proporzionate causado al por el danno delito. causato dal reato. Este modelo se Questo centra en la modello è reparación del focalizzato sul daño, riparare il danno, dando a la víctima coinvolgendo y al vittima e delincuente en un autori del diálogo reato in un que dialogo persigue la che punta reconciliación. alla riconciliazione. La justicia Nella restaurativa giustizia existe riparativa la vi è la representación, rappresentazione una di una estructura de struttura di relaciones relazioni independientes, interdipendenti, de un tejido di un social tessuto en el que el sociale individuo in cui no está l'individuo non aislado. è isolato, El autor de la acción non è isolato il negativa responsabile dell'azione no negativa, está aislado. non è isolata La la víctima no vittima está e aislada y infine por non è último, el isolato il proceso processo judicial no está giudiziario. aislado. Todos Tutti están sono inmersos en un inseriti in un contexto social contesto al que se sociale al refieren. quale fanno riferimento. Al desaparecer la visión Scomparendo la dualista, visione dualistica, el delincuente no l'autore del representa el reato non mal que hay que rappresenta il male contener, da arginare, dominar o dominare expulsar, o sino la espellere, expresión de ma algo que en la l'espressione che estructura de qualcosa nella relaciones struttura di está relazioni si è roto, rotto necesita e ser che ha bisogno di essere precisamente appunto parado, riparato, reconciliado. riconciliato. Por tanto, se está Siamo llamando a chiamati quindi trabajar en a la un'opera di reparación, ricucitura, pero más ma più apropiadamente en la propriamente di creación de un nuevo creazione di tejido un social tessuto sociale en nel el que quale todos los tutti i implicados, soggetti implicati, víctimas, vittima, delincuentes, reo, comunidad, comunità,
se vengono conviertan en parte a participantes activos accompagnare en la l'istruzione. construcción. Secondo punto, Segundo la punto, la giustizia justicia transformadora. trasformativa. Esta, Ecco, questa partiendo de las situaciones partendo dalle en las que se situazioni ha in cui sufrido è la vissuta violencia, la violenza, las condiciones crea le sociales para condizioni reducir el sociali per daño y ridurre il prevenirlo. danno e per prevenirlo. Al no seguir la lógica del Senza seguire la castigo, logica della activa punizione, un proceso que attiva un implica a processo che todos. coinvolge tutti. Cada uno asume su Ognuno parte de responsabilidad. assume la sua parte di responsabilità. La justicia La transformadora, giustizia trasformativa, prestada las prendendo in palabras de la prestito le escritora parole della y scrittrice activista e social attivista Yussi sociale Giusy Palomba, Palomba, es è cualquier cosa que una tutto ciò che comunidad una decida comunità hacer para decide di reducir fare la per violencia, ridurre la la violenza posibilidad de o la violencia, possibilità della violenza, puede ir a la senza però policía o a la ricorrere cárcel, alla polizia o al o a carcere medios que o a impliquen la rimedi che expulsión, prevedono el traslado l'espulsione, y el borrado. l'allontanamento e la cancellazione delle persone. Es una forma de Un mantener modo di unidas mantenere dos insieme due tensiones: tensioni: la protección de la quienes han sufrido la protezione di chi ha violencia subito la y el violenza apoyo e a il quienes la supporto han a chi l'ha ejercido, agita, in modo da poter cambiare rotta, interrompere un ciclo affinché para que quella esa violenza violencia no non vuelva a si producirse ripeta e y no non se ne genera venga más generata violencia. altra. El objetivo de la Lo scopo justicia della giustizia transformadora es trasformativa multiplicar è los quello di lugares de moltiplicare i luoghi atención di y cura prevención de la violencia e prevenzione della para violenza. fortalecer, Cura e prevenzione della violenza para fortalecer e las rinforzare le capacidades capacità di transformadoras trasformazione del del tessuto sociale. tejido social. Questa si Esto va accompagna a acompañado de lo quella que che se viene denomina chiamata justicia healing creativa, justice, giustizia curativa, es decir, cioè lugares y luoghi e prácticas que pratiche permiten che la recuperación de consentono il las recupero personas, di individui, familias y famiglie e comunidades comunità víctimas de diversas vittime di formas de varie violencia. forme di violenza. Como dice la Come dice artista Chiara y Haku, escritora Kira Ku, artista e scrittrice, cito: ¿qué nos come ci parecería sentiremmo tener en di nuestro avere barrio luoghi nel nostro vicinato lugares donde dove encontrar trovare recursos risorse para ser per essere escuchados cuando nos ascoltati roban? quando veniamo derubati, Cuando ha habido un quando momento de c'è un momento di violencia en el violenza nel barrio, quartiere, cuando alguien de la familia quando una sufre una persona della famiglia crisis, sta avendo un esaurimento, un amigo quando un ha amico sumido una è in profunda profonda espiral de spirale adicción, di dipendenza, nuestro día en el quando la trabajo ha nostra sido giornata al duro, lavoro è stata dura, cuando ma necesitamos quando una abbiamo ayuda bisogno di para una mano centrarnos a y ricentrarci redefinirnos. e ridefinire noi stessi, La justicia la transformadora giustizia realizaría trasformativa así una svolge il tarea ruolo di un que no puede ponte, che non delegarse può essere únicamente en delegato algún unicamente organismo a qualche gubernamental o agenzia representativo governativa o de un poder rappresentativa di establecido. un potere costituito, Ese poder perché anche quel también potere forma è parte de las parte redes de degli intrecci di responsabilidad que hay que responsabilità da transformar. trasformare. Darse Essa dentro de deve la generarsi comunidad all'interno della en la que se comunità, manifiesta da la cui si violencia manifesta la en sus violenza diferentes nelle sue formas. diverse forme. El último L'ultimo punto, punto, los i modelos modelli reeducativos. rieducativi. En algunas In alcune constituciones nacionales Costituzioni nazionali encontramos troviamo consagrada la sancita la función funzione rehabilitadora de la riabilitativa pena. della pena. Algunos Un ejemplos esempio son, sono dale que en el artículo l'Italia con l'articolo 27, apartado 3 27, de la comma 3 della Constitución, Costituzione. las penas Le pene, cito, no le pueden pene non consistir possono en tratos consistere in contrarios al trattamenti sentido contrari de al humanidad senso di y deben umanità e tender devono a la tendere alla reeducación del condenado. rieducazione del condannato. Y España, E la con el Spagna, artículo con 25, l'articolo parágrafo 2 25, de la comma 2 della Constitución, Costituzione, la que dice, che dice: la privación le de pene libertad y las privative della medidas de libertà e seguridad le misure di estarán sicurezza orientadas a la saranno orientate reeducación verso y la reinserción rieducazione e il social. reinserimento sociale. Il El principio principio che fonda subyacente a queste estas constituciones Costituzioni es que la pena è debe che ser la útil pena para deve el essere utile condenado. per il condannato. Citando a E citando Bortolato y Vigni en su Bortolato e libro Vigna nel loro La venganza libro pública, Vendetta pubblica, no, no non debe ser può e mera non deve essere retribución, mera puede retribuzione e ser non mera può e non prevención deve social. essere mera prevenzione Mm, sociale.
sí, no non debe deve ser essere mera mera disuasión. deterrenza. Los modelos Questi se modelli refieren a aquellos fanno casos riferimento en a los quei que es casi in cui non è necesaria una forma de necessaria una medida forma di privativa de misura libertad del detentiva del reo delincuente. ed hanno lo Y tienen por el scopo di objeto creare le crear las opportunità oportunidades e i y los presupposti requisitos per il previos para la reinserimento e reintegración la y la riabilitazione rehabilitación en la nella sociedad, società, no el non la castigo. punizione. Los modelos I modelli reeducativos rieducativi si deben dovrebbero complementar lo affiancare a que ahora quelli se che vengono denominan chiamate penas oggi pene alternativas, es alternative, decir, la cioè la semilibertad, semilibertà, el la arresto detenzione domiciliario y la domiciliare libertad e condicional. l'affidamento in prova. Questi strumenti hanno una certa utilità se permettono al detenuto di ricostruirsi in carcere e fuori dal carcere un nuovo progetto di vita, Proyecto que les un permita progetto che aumentar gli sus permetta di competencias, accrescere le sue competenze, ver sus di curare i suoi posibilidades, eventuali trastornos y disturbi enfermedades psicofisici e le sue psicofísicas, malattie, di trovare encontrar un un empleo, lavoro, di restablecer riallacciare o o reconstruir una ricostruire vida una vita afectiva. affettiva. Ci Hay sono experiencias già en todo el mundo esperienze donde in eso se ha giro nel puesto en marcha. mondo in cui Pensemos, tutto por ciò è ejemplo, en stato messo algunas in moto. regiones del norte de Pensiamo ad Europa. esempio ad alcune carceri nel nord Europa. Los resultados de I tales risultati di tali prácticas, en pratiche in términos de termini di reducción de la riduzione della reincidencia, recidiva son sono extremadamente estremamente positivos. positivi. Estas formas de Queste justicia forme di alternativas giustizia a la alternative tradicional a quelle justicia tradizionali di retributiva giustizia se retributiva basarían en una avrebbero nueva come fondamento concepción una nuova del ser concezione humano. di essere umano, Ya no se che non si presentaría como presenterebbe un più come un individuo, individuo, sino ma precisamente più como un precisamente come un condividuo, condividuo, es decir, una ovvero entidad constituida un'entità por un flujo costituita da un de múltiples flusso di relaciones. molteplici relazioni, En otras palabras, cioè un essere un che ser que coincide coincide con le con el haz de facili relaciones relazioni que lo forman, che lo forma él mismo e ha che egli contribuido a stesso ha formar, contribuito a formare, portador en sí mismo portatore de al suo interno di multiplicidad y molteplicità sociabilidad. e socialità. Sería así la Sarebbe quindi aglomeración un de agglomerado di semejanzas y somiglianze e diferencias differenze de che su identidad concepisce la sua desde una identità perspectiva de in un'ottica di interdependencia interdipendenza y no en e non oposición al di otro. contrapposizione all'altro. Dentro de esta All'interno di concepción, questa ya no se concezione non admitiría la idea sarebbe del più ammessa l'idea culpable del como colpevole, alguien que come di colui precisamente che, proprio por perché ser un individuo l'individuo y e por quindi il tanto una monade, mónada la entre mónadas, monadi, es una è expresión espressione autónoma e autonoma e independiente de indipendente la acción dell'agire malévola. malevolo. En la justicia Quello che nella retributiva era el giustizia sujeto a retributiva era castigar, il soggetto da punire pasa a ser visto como el viene poi visto resultado de come il un complejo risultato di un tejido complesso relacional tessuto en el que relazionale pueden nel quale si identificarse possono individuare responsabilidades colectivas responsabilità a varios collettive niveles: su più livelli: histórico, storico, cultural, social, culturale, geográfico, sociale, geografico material. e materiale. El castigo del La culpable punizione del sería, por lo colpevole tanto, risulterebbe quindi irreconciliable con el inconciliabile con concepto il de concetto di coindividuo, condividuo, precisamente proprio porque perché excluye de la esclude verdad de los dalla hechos verità dei fatti ese proprio quel faro entramado di de relaciones relazioni sociales sociali de di cui cual è es espressione expresión diretta. directa. Yo soy Io yo sono y io mi e la mia circunstancia, circostanza, y e si no la se non la salvo, no salvo, me non salvo yo. salvo me stesso, Decía Ortega y diceva Gasset, Ortega y Gasset. donde Dove salvar quel la salvare la circunstancia circostanza significa significa precisamente proprio ocuparse prendersi del cura mundo del en el que mondo in uno, cui si è inmerso, immersi, afronta sus affrontarne le retos y sfide contribuir a e su mejora. contribuire al suo miglioramento. Entonces, ¿qué nos Cosa ci impedirebbe a impediría noi di unirnos a divenire un ad un mundo sin mondo senza la venganza? vendetta? A lo largo de los Nel siglos corso dei secoli se ha si è ido andato afirmando cada vez affermando más sempre el più il principio de principio la di igualdad uguaglianza di entre tutti todos gli los esseri seres umani. humanos. Por un Questo ha lado, permesso esto da ha un permitido lato el il riconoscimento reconocimiento di de derechos diritti civiles, civili, políticos y politici sociales. e sociali. Por otro lado, Proprio chi mi ha preceduto ha parlato di questi diritti. Ma por otro dall'altro ha lado, ha prodotto un producido un senso di sentimiento de frustrazione frustración laddove cuando le no se aspettative cumplían di las giustizia expectativas de justicia sociale social. non venivano soddisfatte. Este sentimiento de Questo sentito injusticia di se ha convertido ingiustizia en si è trasformato in resentimiento. ressentiment, risentimento.
Nestoriano, Nazione nicciana, que describe una che actitud descrive un particular de la particolare conciencia atteggiamento frente a della la coscienza nei frustración. confronti della frustrazione. En lugar de aceptar el Invece di accettare fracaso il o fallimento parte de la come propia parte del trayectoria, proprio percorso, se culpa a un factor si externo, attribuisce la colpa a un fattore esterno, dando un deseo de generando un venganza desiderio di que vendetta che, cuando no puede quando realizarse non può essere inmediatamente, realizzato immediatamente, se acentúa si con el rafforza tiempo. nel tempo. Significa Nietzsche el individua nel ressentiment ressentiment la como la raíz de la radice nella creación de creazione sistemas di morales sistemi y morali e religiosos, religiosi, con la con idea de una l'idea di una justicia giustizia divina divina que che castiga a los punisce i culpables colpevoli y e recompensa a los premia i justos. propri. Paralelamente, el Parallelamente ressentiment il está a la raíz de ressentiment è muchos alla base di movimientos molti sociales movimenti e sociali ideológicos e que pretenden ideologici construir che una justicia mirano a secular, costruire una giustizia eliminando secolare, a los supuestos eliminando i autores presunti de la colpevoli injusticia. delle ingiustizie. Hoy en día, el Oggi il resentimiento es ressentiment è una una fuerza forza omnipresente en la pervasiva nella sociedad società global, globale, alimentada por la alimentata dalla percepción de la percezione desigualdad, di la disuguaglianza, velocidad del cambio y dalla la velocità dei incapacidad cambiamenti e de dall'incapacità adaptarse di a él. adattarsi ad essi. Esto conduce al Questo auge de porta alla nascita ideologías di ideologie reaccionarias, reazionarie, nacionalismos, nazionalismi, nostalgia de un pasado nostalgia per un idealizado passato y idealizzato teorías e teorie conspirativas. complottiste. El Quando resentimiento il se manifiesta a nivel ressentiment si individual. manifesta a livello individuale, La venganza suele la quedarse en un vendetta rimane deseo no spesso un expresado, desiderio inespresso, pero cuando se convierte en ma un quando fenómeno diventa social, fenomeno puede sociale, encontrar essa può legitimación trovare pública, legittimazione pubblica, desencadenando innescando conflictos, guerras conflitti, y sistemas de guerre e castigo sistemi di punizione deshumanizadores. disumanizzanti. El resentimiento, Il por tanto, es una ressentiment dunque presencia rappresenta una incómoda presenza en las sociedades ingombrante modernas, nelle società moderne, significadas por la ampliata dalla globalización y la globalizzazione influencia de e determinados dall'influenza di modelos certi modelli sociales, sociali, económicos y economici e políticos. politici. En ese sentido, In el questo senso il resentimiento es ressentiment el è principal il obstáculo principale para superar la ostacolo al venganza. superamento della vendetta. Encuentra su Esso trova fundamento en la fondamento forma en que se nella transforma el ricollocazione del deseo de desiderio di justicia giustizia en un círculo in un vicioso circolo de frustración vizioso di y agresión frustrazione e diferida. aggressione differita. En efecto, el Il resentimiento ressentiment, impide la infatti, superación del impedisce il conflicto superamento porque del fija al conflitto perché individuo fissa en una posición de l'individuo in una víctima, posizione desde la vittimista, cual no es dalla quale posible non un è auténtico possibile procesamiento del agravio. un'autentica elaborazione del torto subito. Y Se relacionamos mettiamo in el relazione il resentimiento con la ressentiment con cuestión il de la tema della justicia y el giustizia e con sistema il sistema penitenciario, penitenziario, surge una si interesante solleva cuestión un'interessante ético-política. questione etico-politica. Y el Se il resentimiento alimenta la ressentiment alimenta venganza vendette institucionalizada. istituzionalizzate, ¿Cómo se puede come construir si un può sistema costruire un sistema jurídico giuridico no che non una sia forma esso stesso socialmente una forma aceptada di de risentimento resentimiento? socialmente accettata? La respuesta podría La estar en la risposta potrebbe construcción risiedere nella de una costruzione cultura di de una la cultura della reconciliación que riconciliazione supere che la superi lógica la logica punitiva y se punitiva acerque a un per modelo de orientarsi justicia verso il modello reparadora y riparativo transformadora. e trasformativo della giustizia. Una reconciliación que no Una sea ni riconciliazione che non sia né mistificación de la mistificazione conciencia, della ni coscienza, revisionismo, né ni revisionismo olvido o anestésico de la oblio memoria. anestetizzante della memoria. Una reconciliación Una que riconciliazione asiente che por adagia fin una finalmente mirada uno sguardo humanizadora sobre la umanizzante piel de la sulla monstruosidad. pelle della mostruosità. Conclusión. Per concludere, La utopía de un mundo sin l'utopia di un mondo venganza no senza es, vendetta pues, non una è dunque una quimera, chimera, un horizonte ma hacia un el cual orizzonte debemos verso tender, cui tendere, conscientes de que consapevoli cada che paso en ogni esa passo in dirección questa direzione contribuye a construir una contribuisce a sociedad más costruire una justa, società più giusta, equitativa y equa e solidaria. solidale. El cambio lleva Il tiempo, cambiamento richiede pero la tempo, historia nos ma la enseña storia que ci ideas insegna che le idee consideradas irrealizables considerate en una época irrealizzabili in pueden un'epoca convertirse en possono logros divenire concretos en conquiste generaciones concrete nelle futuras. generazioni future. En este sentido, In questo el senso, proyecto de il justicia sin progetto di una giustizia venganza senza puede vendetta hacerse realidad potrebbe un algún giorno día. diventare una realtà. Quisiera Vorrei terminar a questo punto con las chiudere palabras de con le Silo. parole di Silo, Las reflexiones il me cui han pensiero mi è inspirado en stato esta fonte di contribución. ispirazione per questo contributo. Yo, Egli scriveva: ni aún lo neppure quanto di peor del peggio c'è criminal nel me es criminale mi è extraño. estraneo.
Y lo reconozco E en el se lo paisaje, riconosco nel lo paesaggio, reconozco en mí. lo riconosco anche in me. Así es E que per quiero questo lo superar voglio aquello superare que in en me mí y en e in todo ogni essere hombre umano, lucha por ciò suprimir che la vida. lotta per sopprimere la vita. Quiero superar el Voglio abismo. superare l'abisso. Grazie, Gracias. signor. Bene, bene, Muy bueno, grazie muchas Vito, gracias. Muy bueno, per muchas gracias. questo contributo. Sì, non so se abbiamo il tempo di fare anche solo una domanda o un commento. Se volete potete scrivere Si nella tenemos chat el tiempo para o hacer potete algún aprire il comentario, microfono o comunque prima alzare podríamos la alzar la mano per mano o prenotarvi. escribir en la chat. Forse siamo molto El- stretti, Estamos con per los cui tiempos muy, muy non so. estrechos. Comunque, appunto, ti ringrazio per questo contributo. Voglio segnalare che sabato il punto del simposio ad Attigliano, che sarà al Parco di Studio e Riflessione di Attigliano in Italia, avrà tutta una giornata dedicata proprio al tema del superamento della vendetta. Sábado en el Parco de Atiliano será Quindi todo nella el día società dedicado attuale. al tema de superación Sarà del sufrimiento. trasmesso anche via Zoom, potete consultare Será il programma transmitido e también por vedere el se Zoom. negli approfondimenti che Se faremo puede sabato consultar c'è el programa. qualcosa che può interessarvi. Io a questo punto vorrei chiudere per non ritardare comunque le attività già previste A este tra punto 3 minuti, quindi vorrei cerraré la conexión salutarvi para no tutti retardar e vi ringraziamo los eventos per essere stati que con siguen. noi in questo Y momento. saludo a todos. Ringrazio anch'io tutti quanti e ovviamente se ci sono domande si possono fare in chat e magari risponderò Si hay senz'altro. alguna pregunta, se puede hacer de la Però chat. non adesso, no? Perché so che sei impegnato in un'altra attività in questo momento, no? Sì. Perfetto, va bene. Grazie a Gracias a tutti. todos.